Sotto un fastel di legna, non men che sotto il peso degli anni, un boscaiolo, curvo, accasciato e stanco, andava trascinando il doloroso fianco verso la sua capanna. Ma tanto è il male e il peso che il poverino affanna, che posto in terra il carico a dire cominciò. Qual dura sorte in questo mondo sconclusionato il ciel miserbo, sempre col pane in lite e per soprammercato la moglie, i figli, i debiti, le tasse e l'angherie che fanno a un pover uomo la vita irta di spine. O morte, a questi mal poni un rimedio e un fine. La morte che non usa farsi aspettar giammai, viene subito e, in che cosa, esclama, o buon fratello, posso giovarti? O grazie, soltanto ti chiamai perché mi aiuti a reggere un po' questo fardello. E la morte è un gran rimedio a chi è stanco di soffrir. Sarà ver, ma piace agli uomini più soffrir che morir. Fine della favola La morte e il boscaiolo